Edera e Giuseppe, 70 anni di matrimonio oggi, quattro figli, dieci nipoti e altrettanti pronipoti. Una vita insieme, 73 anni per la precisione se contiamo anche quelli di fidanzamento. Sua moglie è contentissima di questi 70 anni, lei è contento? Altrettanto io! Come sono stati questi 70 anni? Sono passati bene, perché siamo andati sempre d'accordo, tre anni e mezzo di fidanzamento, sempre d'accordo. Un'altra 70 anni di matrimonio senza una parola o contrario, sempre bene. Originari di Barchi, una vita in campagna, fatica e aria buona li hanno portati a passare la soglia dei 90 anni. Dal 57 in poi però, per 20 anni, la piazza del mercato di Fano, col banco di frutto e verdura, è stata la loro seconda casa. Oggi le nozze di ferro, ma più che di ferro sarebbe benedire d'acciaio, come la loro unione, fatta di rispetto e di tanta bontà. Questi 70 anni di matrimonio, come sono stati? Molto belli, molto, molto, molto. Ci è stato tanto male lui, però non è bene molto. È stato un marito molto buono, un padre buono, un nipote, per il nipote era tutto, per il nipote, per il nipote. È stato buono, molto, molto, molto. Ma da quando vi siete sposati ad oggi? Insomma, è stata una vita bella, vissuta bene? Bella, bella, bella. Mai litigato, mai, mai. Mai litigato? No, no, mai. Ma mai litigato perché lui le dava sempre ragione? No, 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 sempre, no, no. Abbiamo fatto come andava a fare, io sempre bravo e lui sempre bravo. Ah, poi. Così, tanto qualche parola passava lì e tutto è finito. Ma il segreto, che questi giovani moderni forse non lo conoscono, cosa gli possiamo dire di consiglio? Che andava a fare come noi, andava a essere, ogni su e su andava a stare, per me è tutto così. Insomma, d'amore e d'accordo? Molto, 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 sì. Come passate le giornate? Qual è la vostra giornata? Cosa fate? Siamo sempre in casa, preghiamo molto, quello sì, posso dire. Come no? Preghiamo molto, sì, sì. È già qualcosa di bello anche quello. Ecco, è un conforto. Molto, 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 sì. Molto, molto, sì. Molto, molto, sì. Molto, molto, sì.